Sommersa speranza, un tenero filo d'erba su una bianca ed eterna sabbia, un tocco di verde su un sommerso fondale, un barlume di vita in un'esistenza spenta, un soffio di speranza in un secolo di rabbia, un raggio di luna in una notte cupa, una brezza leggera in una giornata fosa, un'oasi in un deserto sconfinato, il tepore di una fiammella nel gelo della vita, un minuscolo battito d'ali e l'esplosione di un sogno infinito. Vita nuova, d'incanto, ma appariva l'alba, una notte di paura e morta. Mi incammino spoglia al nuovo dì. Rosa nera, un sonno durato una vita, al risveglio sul cuscino, una rosa intrisa di lacrime, perdurata al gelo dell'anima, bella come solo un incantesimo può far sopravvivere. Una rosa nera, testimone d'un rinato incontro alla vita ed un amore immenso. La vetta della vita, la cima si stagliava maestosa, lontana, senza intimorirci. Il vento soffiava forte, togliendoci il respiro. Avanzavamo senza voltarci. Il baratro era infinito. Eravamo a pochi metri dal vertice, il paradiso. Una corsa verso la meta, finalmente la vittoria. Toccare il luogo sacro. Mirare con estasi quel dirupo ed il cielo terso intorno a noi. Sedermi accanto a te, in silenzio, ascoltando le note d'una chitarra. Una forza misteriosa sembrava sorreggere l'universo all'orizzonte. Eravamo soli, ad un passo dal cielo, stanchi, felici d'essere insieme, passo dopo passo, e raggiungere la vita. Non essere triste, non essere triste per me. Se sono triste non sorrido. Non essere triste, io rido e vivo anche quando vorrei piangere e fermare il tempo. Anche quando sono al limite e vorrei buttare via questi abiti sfatti che sanno di negazione e sofferenza e forse indosserei le vesti nuove dell'indifferenza. Non essere triste per me, riderò ancora e indosserò le piccole vesti immacolate che sapevano di amore e gioia anche se piangevo. Quelle lacrime non erano di dolore, erano il sorriso che ancora non conoscevo. Non essere triste per me, io non piango più, io sorrido adesso, amico mio. Io ho lo stesso sorriso che vedi te. Requiem per un'anima, rinchiuse la sua anima in una bara di cristallo affinché potesse vederla e la seppellì sotto un cumulo di rimpianti e lacrime. Adesso poteva cominciare a vivere in maniera diversa. Non avrebbe sofferto più e provato alcun dolore. Vento del nord, nostalgico e solitario, va a sospingere nubi all'orizzonte, a raccontar di noi, di come eravamo, anime solitarie, incredule, così vicine, così lontane, perse nel silenzio dei respiri, nel turbine del destino, nel cerchio della vita. Figli delle ingiustizie e dei rimpianti, predestinati non a questa vita, ma all'eternità. Il dolore di una lacrima. Talvolta l'anima è talmente triste che nemmeno una lacrima riesce a nascere. Resta chiusa nel cuore, in un silenzioso singhiozzo. Fa male, soffoca il respiro. Tutto diventa incomprensibile. La ricerca affannosa di un perché è vana, come un debole venticello. L'amore fa gioire e al tempo stesso amplifica la sofferenza. Una lacrima potrebbe alleviarla. Quando nasce una lacrima, tutto si acquieta e muore il dolore.